Perciò ripartiamo vai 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 qua o impari o impari eh? sì, io impari vai Tomino Vai, chiudi l'ampeno. Bravissimo! Sì, che bella! Sì, che bella! Allora, qua c'è la notte però più bosco, qua andiamo giù dritti in paese. 800 toni. Che roba! Che diretto! Allora, adesso ero il gardenino. Io! Che teni sui pedali Luca! Se no è un casino! È peggio eh! Ciao! È peggio eh! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.